Oggi vi propongo una poesia della poetessa pescarese Barbara Giuliani. Dal titolo di Spalle non corriamo il rischio di infrangerci. Muoviamo ore di sonno, veglie violente, occhi a utero, spingiamo sull'asfalto, letti, concordiamo un ritrovo. La cronofilla ingoiata, trasudiamo, gettiamo tatuaggi di costellazioni, incrocio doppio, spengo il mio circuito, argentato, tu dori la lontananza, silenziandola, e tutto questo tremare che ci riempie sarà per scuoterci fermi, vermi, credendo di averti dissotterrato. La porcellana nel tuo cuore è disintegrata, a terra. Frammenti umani, briciole, schiacciate nelle primavere in disarmo, Questa volta siamo la viaduc des Arts 2, 1996, di Ferruccio Ferroni. Stessa soglia di sfocatura, grigi agglomerati, rovine romane di Gion, sconfine, ruggine, piombo, Saturno. Sopra le n minuscole, piccola croce. Quello che ci serra è usato. Cinti, finti, urtiamo una verità. Vogliamo essere un atto di riproduzione memorabile. E la plastica mischiata ai semi di girasole fanno miscela. Di spalle non corriamo il rischio di infrangerci.